il conferimento della cittadinanza onoraria della nostra città è un avvenimento importante, quindi vogliamo un po' di ufficialità, cortesemente. Grazie. Diamo inizio alla cerimonia di conferimento della cittadinanza onoraria a Dries Mertens. Volevo ringraziare fra tutti il console del Belgio che è convenuto qui in onore appunto del nostro cittadino onorario. Iniziamo subito gli interventi e diamo la parola alla Presidente del Consiglio Comunale Vincenza Amato. Buongiorno a tutti e a tutte. Saluto le autorità presenti, il sindaco, gli assessori, i colleghi consiglieri comunali, il personale dell'amministrazione, le forze dell'ordine, la polizia municipale, gli organi di stampa e tutti quanti voi presenti qui stamattina. Saluto Dries Mertens, la sua famiglia e Anna Trieste che con la sua straordinaria competenza in materia calcistica ci fa sognare con i suoi commenti alle partite e insomma ci fa anche rievocare tutti i momenti strategici e diciamo di forza di questo straordinario Napoli. Saluto Dries e gli diamo il benvenuto nella casa del Comune e dei cittadini di Napoli. Con grande onore e con grande gioia che stamattina ti conferiamo la cittadinanza onoraria della nostra città. Lo facciamo su spinta di un consigliere comunale che so essere tuo caro amico è Salvatore Flocco, volontà che è stata accolta a piene mani, a piene braccia, a pieno cuore dal nostro consiglio comunale, dal nostro sindaco. Lo facciamo non per un fatto simbolico, lo facciamo perché tu sei veramente cittadino napoletano, hai interpretato con la tua famiglia lo spirito di napoletanità che ci contraddistingue, la fede azzurra, il sangue azzurro nelle vene, e hai capito che cosa significa per noi la maglia, che cosa significa per noi il Napoli, ed hai accolto con quello spirito la voglia di vittoria. Avevamo 33 anni di digiuno, sono invece nell'arco di 3 anni ne vinciamo 2, ci siamo abituati e quindi come abbiamo imparato in questi giorni, again, sempre. E niente, insomma, io sono veramente molto orgogliosa di poter rappresentare stamattina il Consiglio Comunale perché ti vogliamo veramente bene e quindi ti mettiamo nelle mani la nostra cittadinanza onoraria perché sappiamo che la saprai onorare come hai fatto in tutto questo tempo. Benvenuto da cittadino napoletano, grazie. Grazie alla Presidente Amato, naturalmente ha ringraziato tutti i consiglieri comunali che sono presenti, che poi hanno appunto dato una grossa spinta affinché si concedesse la cittadinanza onoraria. Adesso la giornalista Anna Trieste che tesse un po' le lodi di Mertens, quindi fa la cosiddetta laudatio. Prego. Ti preme qua, ok. Allora, buongiorno a tutte e a tutti. Lo so, io vi vedo che vi state domandando ma perché questa si è alzata per parlare e sarò onesta con voi. Io vi capisco, perché pure io mi sono fatta la stessa domanda quando il sindaco Manfredi e il consigliere Flocco mi hanno chiesto di venire qui oggi a leggere 2 parole per la circostanza che ci vede tutti riuniti. Sì, perché non mi sono alzata per dirvi che è stata spostare una macchina o che nel frattempo è caduto il governo e il sindaco deve andare a fare il candidato premier. Sono qui per provare a spiegare perché Dries Mertens merita la cittadinanza napoletana. Vi dico la verità, quando loro mi hanno chiamata per comunicarmi queste intenzioni ho detto voi state esagerando con Rum nei babà, perché mo senza voler fare la modesta lo sappiamo tutti che nella nostra città di santi, poeti, calciatori e letterati
Ci sono decine e decine di persone ben più titolate di me a fare questa cosa, però loro hanno detto che dovevo essere proprio io e quindi io ho messo da parte il mio barresismo, questa sindrome che a volte abbiamo nel mio quartiere a Barra di non sentirci meritevoli di rappresentare Napoli nelle occasioni che contano, e forte pure del fatto che mo, grazie a Pasquale Mazzocchi, pure il mio quartiere Barra è campione d'Italia, e allora ho detto vabbè, lo vado a fare. E quindi vi spiego, se avrete la pazienza di seguirmi, i motivi per cui Dries Mertens non solo può meritare la cittadinanza, ma anzi egli deve assolutamente riceverla, perché non si è mai visto un napolitano che non è cittadino di Napoli. Quindi procediamo con ordine. Innanzitutto dobbiamo dire che non è che Dries si è napoletanizzato dopo che è venuto a Napoli, la sua non è stata una trasformazione. Semplicemente, come dice la massima zen, che il maestro arriva quando l'allievo è pronto, nel suo patrimonio genetico, per qualche ragione a noi ignota che collega Lovanio con la pigna secca, c'è sempre stato qualcosa di napoletano, solo che la sua scoperta, il suo disvelamento, l'epifania è successa a Napoli. Come molti di voi ben sapranno, infatti, per un bizzarro caso del destino che a volte fa nascere i leghisti a Napoli e i napoletani all'estero, Dries Mertens è nato a Lovanio, in Belgio, 38 anni fa, giusto? Ciao, fa. 32? 23? 24 come numero? Perfetto. Allora, cresciuto prima nell'Anderlecht e poi nel Gent, ok, a 18 anni viene mandato in prestito all'Eintracht Hals e qui, giusto per far capire che per lui il calcio era solo un gioco e che non era un guaglione competitivo, a fine stagione è eletto miglior calciatore del torneo. È vera questa cosa? Diciamo che si sono poi, manifestando sin da subito questa tendenza tutta napoletana a emigrare per cercare fortuna, l'anno dopo va in Olanda all'Agov e qui resta fino al 2009, quando finalmente approda alla massima serie olandese all'Utrecht. Anche qui, per non dare troppo nell'occhio e non essere troppo esuberante, sale sul podio dei migliori calciatori del campionato. 3 anni dopo va al PSV, dove segna tanti di quei gol che vince la Coppa d'Olanda. Poi, finalmente, estate del 2013, il suo cartellino viene acquistato a titolo definitivo dalla società sportiva Calcio Napoli. Applauso. Ed è qui, ai piedi del Vesuvio, che come Clark Kent, ma meglio, perché grazie al mare, che Dries scopre di avere un superpotere, quello di essere napolitano, proprio quando è venuto qua. Esordio in Serie A 25 agosto, ma è a fine ottobre, in occasione di Fiorentina-Napoli, che Dries segna il primo gol in Serie A. Il Napoli sta pareggiando al Franchi e lui decide che è il momento di far capire a tutti cosa li aspetta. Higuaín gli passa il pallone al limite dell'area e lui, stretto tra due viola, punta il secondo palo e con una rasoiata infila un pallone in rete con una nonchalance che significa solo una cosa. Quel gol significava una cosa, solo che lui non lo sapeva. Va già fatto Gund e ha masciato, è il primo gol di Mertens. E infatti nella stessa stagione Dries vince il primo trofeo, la Coppa Italia, poi vince la Supercoppa e da lì si farà strada con nei cuori azzurri a suon di gol, ma là già c'è una cosa che inizia a far dubitare tutti che veramente sia belga. La pazienza di aspettare la sciorta, il suo turno, la sua possibilità. Sappiamo tutti che per quasi 3 anni Dries aspetta perché non era titolare. Come un napoletano aspetta la circumvesuviana a Piazza Garibaldi. Lui aspetta, però a differenza nostra, senza malaparole, senza lamentele, facendo sfoggio di quella capacità di attendere, di quella remota, ereditaria, intelligente e superiore pazienza che Peppino Marotta ha definito apoditticamente l'oro di Napoli. Dries aspetta. E il momento arriva.
3 anni dopo, quando in panchina non c'è più Benitez ma c'è Sarri, Milik fa male, si infortuna. E tutta la città cerca un centravanti. Nei bar si discute, si cercano soluzioni, c'è chi si prepara a scendere avanti per scendere in campo, c'è chi dice Callecon, c'è chi dice Gabbiadini, che un poco si fa squalificare, un poco non è cosa sua, dobbiamo dirlo, quando il tecnico, fulminato sulla via di Coroglio, non pensa, ma io tengo a Mertens. E così basta fascia sinistra, per Dries arriva il punto più luminoso della scena, il centro dell'area di rigore. Falso 9 dicono, ma falso ce lo dice a Soreta. Dopo un poco di ambientamento, infatti comincia l'età aurea del puer, del Nennillo d'oro, doppiette, triplette, seggiate, gol di rapina, gol su azione, gol su tela. Per non parlare dei pallonetti, parliamo. Era il 18 dicembre del 2016 quando Dries realizza quello che per molti è il pallonetto del secolo. Il Napoli già vinceva 4-2 col Torino. Quando Callecon gli passa il pallone e lui è spalle alla porta, deve aver pensato, ma che me non porta, e si gira come un giglio di barra tra i vicoli della Rucella, si gira e indovina con mezzo interno collo una pennellata che lascia tutti sempre. È morto. Ci siamo? È perché era un gol troppo bello, è rimasto come chirica questo microfono. Prima di quel giorno nessuno pensava che si potesse segnare un pallonetto da quella posizione. Oggi, grazie a Dries, noi sappiamo che si può fare. E infatti ne fece un altro pure al Genoa, che c'era Juric in panchina, e si imparò per osmosi tutte le meglio e male parole napoletane, perché non era possibile stoppare un pallone a seguire così proprio a Nanzo Portiere, controllarlo sempre così a Nanzo Portiere e fare gol. Per non parlare del tiragiro al Cagliari, quando in uno spazio in cui un calciatore normale non solo non riuscirebbe a girarsi, ma manca a strusciarsi un naso, Mertens si gira e tira senza manco alzare gli occhi, senza manco guardare in porta. E la punizione col Frosinone, là il destro di Dries diventa una specie di track che supera la barriera e si stampa in rete. E la seggiata alla Lazio sembrava che stava camminando per i fatti suoi, mezzo all'aria, al massimo pensavamo che stesse cercando un compagno meglio piazzato, invece bam, seggiata, gol. E potremmo andare avanti per ore, ma davvero per ore, mettendoci pure a chiagnere a un certo punto, perché Mertens fa parte di quegli eroi che con 91 punti lo scudetto non l'hanno vinto, ma lo scudetto non l'hanno vinto, ma non ce ne voglia mister Conte, la storia l'hanno scritta e come? Perché? Diciamo le cose come stanno. Perché? Perché con loro che Napoli è diventata meta calcistica, con loro Napoli è diventata la squadra più sexy d'Europa e con loro che i turisti hanno cominciato a prendere prima il biglietto per lo stadio e poi il ristorante e il bed and breakfast. E cammina, Mertens scala la storia del Napoli, superando prima Careca, poi Altafini, poi eguagliando Diego Armando Maradona, che salutiamo sempre ovunque lui sia, e Amsi, che infine li supera tutti, diventando il miglior marcatore di tutti i tempi in tutte le competizioni in maglia azzurra con 148 gol complessivi. Olè, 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 olè. Allora, del dopo Napoli, di quando Dries se n'è andato a Galatasaray, ha vinto scudetto, Coppa Turca, eccetera, in questa sede noi non parleremo perché non ci volimmo intossicare, ok? Quindi non ne parliamo. Parleremo invece del perché Dries è già a tutti gli effetti napoletano e manca solo la formalizzazione della faccenda.
Cominciamo dal nome. Se Sarri lo fece falso 9, Napoli lo fece falso Dries, si può dire. Mertens nato Dries assume il nome di Ciro la sera del 23 aprile del 2015. In quello che era ancora il San Paolo si gioca la partita di ritorno col Wolfsburg, quello dove all'andata a maggio era diventato Zidane. Ti ricordi l'andata? Mertens è in panchina, la squadra sta pareggiando, gli appare troppo rilassata e lui con la pettorina si alza e inizia a luccare. Cioè non a gridare, proprio a luccare come un napoletano sugli spalti, come uno di noi. Si sbraccia, si dispera, soffre, incita i compagni, fa pure i cazziatoni. Per questo io inizio a chiamarlo Ciro, ma viene spontaneo perché Kill era proprio Ciro in quel momento e doveva trattarsi di un nome molto azzeccato se piano piano tutti, ma proprio tutti, hanno cominciato a chiamarlo così. E Ciro inizia a rivelare tutta la sua grazia partenopea. Innanzitutto, confutando la tesi secondo cui nessun calciatore del Napoli se ne può andare in giro senza essere assalito dai tifosi, e vi dico che questa è una tesi che molto probabilmente è stata messa in giro da Michu, il quale, se è stato assalito, è stato per ragioni giuste, interlocutorie e legittime. Comunque Ciro nato Dries inizia a girare per Napoli come se niente fosse, ma mica solo Posillipo. Anche i quartieri spagnoli, dove conduce abitualmente parenti e amici da Nennella, Mergellina, dove porta il cane a spasso e dove si va a mangiare la graffa dall'omonimo chalet, si fa pure i selfie. E Ponticelli, nella mia Napoli Est, dove aiuta un rifugio per randaggi. Tra i calciatori azzurri, Mertens... Dobbiamo dire tutte le cose, oggi la Marice. Tra i calciatori azzurri Mertens è quello che sceglie la residenza più iconica e più cittadina, Palazzo Donn'Anna. Ufficialmente è già Posillipo, ma non è ancora eremo dorato, è ancora città, ancora mare popolare, ancora scogli di birra e taralli. Facendo sfoggio di identità e di comunità, il 31 gennaio a San Ciro lui comincia a ringraziare per gli auguri, che pure inizia a ricevere, e trasforma la casa in una residenza turistica per amici e parenti. Inizia a diventare testimonial di Napoli senza che nessuno gliel'abbia mai chiesto. Resta indimenticabile quando la sua casa è diventato il bed and breakfast di De Bruyne. A proposito, sai dirci se è tutto a posto con Kevin, Fratmo Kevin? Vabbè, dopo vediamo se. Comunque, non solo i napoletani, ma anche tutti i nuovi arrivi in squadra considerano Mertens il napoletano perché è il napoletano della squadra e quindi lui li aiuta, li strada, li supporta, li accoglie. E sbaglia chi pensa che Mertens sia napoletano solo per questo. Lui è napoletano perché di Napoli ha tutto, oltre alla pazienza di cui abbiamo parlato prima, perché ha aspettato 3 anni il suo turno. Mertens ha anche la resilienza. Quanti calciatori sentiamo lamentarsi davanti ai taccuini, ai microfoni, perché non giocano nella loro posizione preferita? Tantissimi. A lui, alla sinistra a piede invertito, chiedono di fare la prima punta e lui si adatta, si adegua, riesce. Come un vero napoletano si arrangia. E in più, come tutti i napoletani, Dries non riesce a girarsi dall'altra parte quando vede qualcuno in difficoltà. Si affretta, si adopera per aiutare, non lascia indietro nessuno, non lascia nessuno da solo, sia che si tratti dei senza tetto al freddo a Piazza Garibaldi, a cui porta le pizze di nascosto. Sia che si tratti dei bambini che combattono terribili malattie in ospedale, sia che si tratti dei ragazzi di Nisida. Dries c'è, diventa un esempio. Dries, ma tu lo sai che c'è un ragazzo che va a fare barba e capelli ai clochard di nascosto e sai come si fa a chiamare? Ciro. Quindi applauso qua ci vuole. Questo legame, questo senso di appartenenza con Napoli e con la sua identità in Dries si manifesta fortissimo
come se fosse naturale, non artefatto, è innato. Lui dice sempre, quando è andato chiaramente, non ci voglio pensare a sto fatto, ma stava andando a Istanbul, in Belgio a Istanbul io mi sento napoletano. Poi dice I don't care about dollars, Napoli is enough. Non mi interessa dei soldi, Napoli mi basta. Mertens capisce, sente che chi indossa la maglia del Napoli rappresenta quasi più di un politico legittimamente eletto, un popolo, una città-stato. Lui capisce che a Napoli è integra quella velleità tutta ellenica, diremmo pindarica, di usare lo sport come mezzo per dare lustro alla propria gente, prima ancora che il divertimento agli spettatori sugli spalti. Mertens sa che a Napoli possono esserci napoletani che non tifano Napoli, ma sa che chiunque tifa Napoli difende la città. Fa suo il motto in ogni contesa a tua difesa. Ci cantano lavali col fuoco e lui si fa le foto a Nanzo Vesuvio. Insultano i napoletani per la lingua e lui parla in napoletano e manda baci azzeccosi alle telecamere. È vero questo fatto, è vero. Ci sono delle testimonianze. In numerose interviste ha dovuto dire che Napoli non era il Far West e che i napoletani non erano questa tribù di primati, diciamo, che vivevano ai piedi del Vesuvio. Ha sempre detto Napoli non mi pare diversa dalle altre città europee. Dice anche i miei amici erano preoccupati per me, ma adesso fanno la fila per essere ospitati. Ma nonostante tutto questo, nonostante abbia dimostrato in campo e fuori l'amore assolutamente disinteressato e puro per questa terra, nemmeno a Mertens è stato risparmiato il fuoco amico. Nell'anno della scadenza del contratto abbiamo dovuto leggere che ormai era lento, che era un ex calciatore, che voleva solo guadagnare di più, che aveva addirittura fatto finta di chiamare il figlio Ciro per ringraziarsi il consenso dei tifosi. Invece è tutto vero ed è stato un modo, il modo, come ha raccontato lo stesso Dries, per portare sempre con sé il ricordo di questa esperienza di calcio e di vita. E attenzione, tutto questo che vi ho raccontato di Mertens non è successo mo'. Non è successo mo' che Napoli è un brand, mo' che la musica parla napoletano, il cinema parla napoletano, la TV parla napoletano, il turismo italiano parla napoletano. È accaduto anni fa, un po' di anni fa, quando dirsi napolitano per un calciatore poteva essere un boomerang. A proposito, sindaco, visto che Ciro è così bravo, mo dopo questa pensata coinvolgiamolo in altre iniziative per la città. Perché non ti credere, Ciro, non è che adesso è diverso, anche se mo Napoli è di moda. E soprattutto adesso che tu devi continuare a difendere la tua città. Ricevere la cittadinanza napoletana non è come ricevere la cittadinanza di Monte Carlo, dove al massimo ti devi difendere da chi dice che ci stanno i rumori durante il Gran Premio. No, è un po' diverso. Qui significa diventare erede di una cultura e di una civiltà millenaria, ma anche parte di una comunità che spesso, con le spalle sotto il cascio della fatica, degli stereotipi, dei luoghi comuni e del razzismo, non sente più l'odore amaro. Però tu l'hai fatto, Dries. Pur essendo nato lontano, tu, Omar, ce l'hai fatto sentire. Hai difeso e onorato questa città quando nessuno te l'ha chiesto e l'hai sempre fatto con naturalezza, ironia, magnificenza calcistica e classe. Ecco perché Napoli oggi non può che accoglierti come figlio suo e noi napoletani come fratello nostro. Del resto, tu sei più napoletano di me. Sì. Grazie ad Anna Trieste per le bellissime parole. Adesso il nostro sindaco, prego. Allora, grazie al Consiglio Comunale che
cominciando da Salvatore Flocco e gli altri consiglieri comunali che sono qui presenti, che hanno voluto, hanno sollecitato che ci fosse questa cittadinanza onoraria per Dries Martens. Abbiamo dovuto aspettare un po' per dartela perché stava in Turchia, quindi non è riuscita ad arrivare subito a Napoli, però abbiamo atteso con grande piacere questo momento e questa giornata, che è una giornata importante per la città. È importante per tante cose. Io ringrazio Anna che con la sua ironia e la sua intelligenza, e noi sappiamo bene che l'intelligenza non c'ha casa, non è che uno si abita al centro è intelligente e si abita in periferia è scema, anzi, a volte succede il contrario, per la verità. Anna è riuscita a descrivere molto bene il rapporto che c'è stato tra Dries Martens e la nostra città. Ringrazio la famiglia, la tua famiglia, perché spesso per essere veramente cittadino di un luogo non basta essere da soli, ci vuole anche l'impegno della propria compagna, della propria famiglia. Un saluto anche al console del Belgio, perché il Belgio è un paese molto amico dell'Italia, un paese che nel dopoguerra ha accolto tanti nostri concittadini che sono andati a lavorare in Belgio e hanno trovato un futuro, una casa, e sono stati sempre accolti con grande disponibilità. Ma quello che volevo sottolineare in questo mio proprio brevissimo intervento, e ringrazio Dries per questo, è che questa cittadinanza onoraria dimostra una cosa, che è una cosa molto importante, che il valore della nostra città nel condividere con persone che vengono da fuori, che hanno un'altra lingua, un'altra nazionalità, a volte anche un'altra religione, che condividere un modo di vivere, un modo di essere, un modo che è essere fratelli, essere uniti, essere disponibili verso l'altro, essere un'unica grande famiglia, un'unica grande comunità. E chi viene a Napoli questo lo avverte, sa che qua si sente a casa propria. I turisti che arrivano non sono degli stranieri che vengono a Napoli, sono delle persone che vengono a Napoli e si sentono a casa loro. E questa è una cosa molto importante in un mondo dove sembra che la differenza sia il valore, che ognuno deve stare a casa sua, nessuno può andare da un'altra parte, che alla fine se sei diverso sei un nemico. Qua nemici non ne abbiamo, qua abbiamo tutti amici e Dries Martens, un grande amico di Napoli e un grande napoletano. È vero che noi ci dobbiamo difendere dagli stereotipi, è vero che noi ci dobbiamo difendere spesso dalle critiche. Io nel mio lavoro ho girato tutto il mondo e ne ho sentite di cotte e di crude, quindi so bene quello che significa. Però so anche bene che quando noi portiamo il nostro cuore, la nostra anima e il nostro cervello, non ce n'è per nessuno. I napoletani riescono ad avere una marcia in più e soprattutto ad avere un grande cuore che riesce ad accogliere tutti e farli sentire tutti come dei fratelli e dei cittadini. Napoli è una grande casa, è una casa enorme, è una casa di tutti e da oggi è anche formalmente la casa di Dries Martens e della sua famiglia. E non finisce qua, perché chiaramente tu adesso sei diventato cittadino napoletano, però devi lavorare, non è che non è che adesso hai avuto il premio, perché noi facciamo affidamento su di te, sul fatto che continuerai a frequentare e stare nella nostra città e soprattutto che continuerai con la tua bellissima famiglia a portare nel mondo questo messaggio di una Napoli che è una Napoli aperta, una Napoli che sa che cosa significa l'amore e sa soprattutto che cosa significa accogliere. Quindi grazie Dries e grazie per essere entrato nella nostra grande famiglia. Grazie signor Sindaco.
Ora, signor Sindaco, c'è la parte ufficiale, che è la lettura appunto della delibera. Delibera al numero 332 del 20 settembre 2022, quando mi diceva il signor Sindaco, è un po' datata. La Giunta, su proposta del Sindaco, premesso che Dries Mertens è nato il 6 maggio 1987 a Lovanio, in Belgio, è stato un calciatore della squadra del Napoli della nazionale belga. Si è messo in luce in varie squadre europee prima di trasferirsi nel 2013 a Napoli, con cui ha vinto 2 Coppe Italia e una Supercoppa italiana. È stato inserito nella squadra dell'anno del campionato 2016-2017. È stato eletto calciatore belga dell'anno 2016. Con la sua nazionale ha partecipato a 2 campionati d'Europa e 2 mondiali, conseguendo il 3° posto a Russia 2018. Possiede indiscutibili caratteristiche tecniche che ne fanno uno dei migliori e più apprezzati dai critici e dal pubblico per talento naturale e senso tattico, centrocampisti e attaccanti della scena europea. Considerato che Dries Mertens ha sempre manifestato il suo amore non solo per la squadra, ma per la città di Napoli, dove ha voluto fortemente che nascesse suo figlio Ciro, è diventato un idolo incontrastato per i tifosi napoletani, che gli hanno sempre riconosciuto l'attaccamento e la fedeltà ai colori della maglia, che detiene per il Napoli il record assoluto di reti segnate in tutte le partite ufficiali in Serie A e nelle competizioni europee, superando il mitico Diego Armando Maradona, che ha espresso il suo profondo attaccamento al nostro territorio, ribadendo in varie occasioni che ha vissuto 9 anni meravigliosi nella nostra città, dove tornerà perché sente un legame indissolubile con Napoli e i napoletani, che considerano Ciro Mertens, come è stato affettuosamente chiamato, un concittadino a tutti gli effetti, che prima del suo trasferimento ha voluto salutare i tifosi e Napoli attraverso un video dove ha dichiarato: «Mio figlio Ciro sarà sempre napoletano, terrò la casa per tornare il più possibile in questa meravigliosa città. Cari napoletani, concittadini miei, sapevo che questo giorno alla fine sarebbe arrivato, ma non ho mai saputo quanto sarebbe stato difficile per me salutare questa città che mi ha adottato, amato e sostenuto nei momenti difficili e meravigliosi. I record e le vittorie saranno nei libri, ma le persone e la città rimarranno per sempre nel mio cuore». Mertens ha altresì detto: «Quando andrò in giro per il mondo sarò sempre un napoletano. Io non sono nato qui, ma per 9 anni Napoli è stata la mia terra e la città è diventata parte del mio sangue. Per questo ho deciso di tenere la mia casa sul Golfo, così posso ritornare il più possibile». Visto che il sindaco di Napoli ha dichiarato: «Ho avuto molte sollecitazioni sia dal Consiglio Comunale che da tanti cittadini, tutti colpiti dal legame di Mertens con la città, testimoniato anche dalla sua volontà di mantenere casa a Napoli. Mi sembra non solo opportuno conferirgli la cittadinanza onoraria, ma l'onorificenza rappresenta anche un riconoscimento a Mertens, che ha dato tanto dal punto di vista sportivo e anche tanto alla città, e mi auguro che continuerà a farlo. Preso atto che la cittadinanza onoraria è un'onorificenza concessa dal Comune a favore di una persona nata in una città diversa, ritenuta legata alla comunità locale per impegno ed opere, che si è distinta particolarmente nel campo delle scienze, delle arti, dell'industria, dello sport, del lavoro, del sociale, della scuola, dell'impresa, realizzazioni e prestazioni in favore di soggetti diversi, per personale virtù o praticando azioni di alto valore e prestigio a vantaggio della città, del paese e dell'intera umanità. Le motivazioni del riconoscimento possono inoltre essere connesse ad altri aspetti sociali, culturali o al compimento di uno o più atti straordinari, a cui la città attribuisca particolare rilievo. Ritenuto che si vuole fermamente rinsaldare ufficialmente il legame di profondo affetto ed amicizia tra Napoli e Dries Mertens, a tal proposito il sindaco, interpretando tali sentimenti ed esprimendo la volontà dei cittadini napoletani di evidenziare l'amore reciproco tra la nostra città e Dries Mertens,
intende conferirgli la cittadinanza onoraria. Con voti unanimi delibera conferire per i motivi esposti in narrativa a Dries Mertens la cittadinanza onoraria, quale pubblico attestato dei sentimenti di amicizia, stima, gratitudine, ammirazione e affetto della città di Napoli. Il sindaco di Napoli Gaetano Manfredi, Maschio Angelino, Sala dei Baroni, 6 giugno 2025. E ora c'è anche la firma del libro d'onore da parte dell'insignito, del nostro cittadino onorario. Prego. Ora chiediamo al cittadino onorario di dirci qualcosa. Grazie. Allora, non so scrivere come Anna, non so parlare come il sindaco, ma ci provo. Signor Sindaco, cari amici napolitani, 12 anni fa sono arrivato in questa città per fermare con il SSC Napoli, ma oggi non sono qui come calciatore, ma come uomo che si è innamorato di una città. Per questo voglio primo ringraziare il sindaco, i consigli comunali e tutte le persone che hanno reso possibile questo gesto. È veramente un onore che mi tocca molto. Credo di essere qui oggi non solo per quello che ho fatto in campo, ma anche soprattutto per la vita che ho vissuto fuori dal campo. Napoli è caotica, rumorosa, a volte un po' sporca, sì, lo devo dire, ma chi vede solo questo non ha mai conosciuto davvero la città. Per me
Per me è la vista a Palazzo Donanna con il Vesuvio sempre lì, presente, forte, speciale, proprio come Napoli. Con quella vista le mie giornate iniziano con un caffè e finiscono qualche volta con un bicchiere di vino rosso. Abbiamo preso le barche per Ischia, per Capri, Procida alla costiera e sono piccoli paradisi, ma il vero paradiso è sempre stato qua. Le piazze piene di vita, una città che diventa blu e gli spaghetti al pomodoro che sono da nessuna parte sono come questo. E poi le persone, i napolitani. Non sono appassionato solo allo stadio, quella stessa passione si vede in tutto, nella famiglia, nell'amicizia, nel cibo, nelle discussioni e nella vita. Qui ho capito che basta davvero poco per essere felice. Se sei al mare, il sole e il buon cibo e qualche volta in buona compagnia. Questa città mi ha cambiato dentro e fuori dal campo. Mi ha fatto capire cosa vuole dire sentirsi a casa. Qui ho costruito la mia famiglia, ho dato a mio figlio un nome tipico napoletano. Così porterà sempre con sé la storia di questa città. Una storia di amore, fuoco e legame vero. Napoli sarà per sempre nel mio cuore e da oggi, grazie a voi, anche io sono un po' nel cuore del Napoli. Grazie di cuore. Aspetta. C'ho un'altra cosa da dire. Se oggi sono qui è anche grazie a persone molto importanti nella mia vita. Voglio ringraziare i miei genitori. Grazie per l'educazione e l'amore che mi avete dato sempre. E poi, la persona più importante. La persona più importante, la mia moglie. Avevo 16 anni quando siamo diventati una coppia. In momenti cruciali e difficili, lei è sempre stata la roccia della famiglia. E per quello lo ringrazierò per sempre. E grazie a lei sono la persona che sono oggi. Nessuno è perfetto, ma lei viene molto vicino alla perfezione. Allora, sono molto onorato di averlo al mio fianco. Amore, grazie per tutto. Allora, adesso abbiamo un regalo che ti ha fatto il Consiglio Comunale sotto la regia sempre di Salvatore Flocco e ce lo godiamo insieme. Portarsi dal video per cortesia. Grazie. È una storia meravigliosa, perché Driss forse non sapeva di essere un po' napoletano. Lui è napoletano, non si chiama Driss, si chiama Ciro. Grazie! È uno di noi che ha dato della gioia, come il nostro Dio Maradona. C'hai le mandarine? Fai 8? Che cos'è? Quel di latte, è come la mozzarella. Ah, ok. Driss l'ha vissuta, si è fatto conoscere e l'ha conosciuta.